Voglio sapere alcune cose da te Hai sbagliato tesoro Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Lo sai che questa parte di me viene sempre derisa e umiliata? O peggio, devo sempre nasconderla Qui invece posso finalmente goderla, capito? Sì, almeno credo No, non puoi capirlo fino in fondo Spero soltanto che mi permetterai di lasciare il certame con discrezione Non potrei Vinca la migliore, tieni No, non puoi seguinte Grazie a tutti. Grazie a tutti.